Allora Mi vinci col vero Mi vinci col vero Mi vinci col vero Mi hai preso Sì, tieni abbastanza Vai Fagli segno, non ti senti Non ho visto il tempo Apri Come si dice, se non sai dove andare apri Cazzo, non l'ho visto No, ma io sono venuto su di là L'ho presa bene sotto Ma quando l'hai girata è il problema Sì, infatti, quando hai fatto il giro Ho agganciato il gioco di me E lì non andare E lì non andare Quindi Ho agganciato Ho agganciato Ho agganciato Ho agganciato Ero!